Ciao a tutti ragazzi, oggi mi trovo in un posto vicino a casa, mi trovo a San Pietro di Barbozza e da qui parte il mio percorso lungo l'anello del Prosecco. È un sentiero di circa 10-15 km, molto suggestivo. Io ho deciso di farlo in autunno perché d'estate si muore di caldo. Quindi ragazzi, zaino in spalla e partiamo. You have me and I have you. That's enough to paint lonesome black and blue. Yeah, I have you and you have me. Ragazzi, ci troviamo immersi nel patrimonio dell'UNESCO, le colline del Prosecco di Valdobbiadene. We've had down, we've had warm nights, we've gone round and round. What I know, this much is true. There ain't a color in the rainbow that shines like you. So let's carve our names into this tree. Lungo il sentiero potete trovare questo segnale che vi indica appunto l'anello del Prosecco superiore. Non ce ne sono moltissimi, quindi vi consiglio di scaricarvi la traccia GPX per non sbagliarvi. We've had down, we've had warm nights, we've gone round and round. What I know, this much is true. Lungo il percorso possiamo trovare dei totem chiamati salvaparole. Questi totem hanno lo scopo di preservare alcune parole tipiche del linguaggio veneto contadino, in particolare anche di questa zona. A proposito, questo totem si chiama Cartizze. Il Cartizze è una regione, un'area di più di 100 ettari, famosa qui a Valdobbiadene perché è il top del top come caratteristiche del terreno. Quindi c'è, diciamo, una grande quantità di minerali che favoriscono appunto la viticoltura. This much is true. There ain't a single direction that don't point to you. They all point to you. Allora, raggiungiamo il ristorante Salis. Se sentite qualche vocina sopra è perché lì sopra c'è l'osteria senza oste e c'è sempre molta gente. Noi invece andiamo di qua e troviamo un altro totem. I'm so far away from home in this desert of regrets. Never thought that I would have to let you go. Tell me, how can I forget? If I could travel back in time, I'd lay a blanket full of stars to brighten up the darkness of our sleepless nights. I'd find a way to make you smile, but I will break your fall, even if you don't love me. Piccolo aneddoto, non so se lo sapevate, ma il termine Prosecco è un termine di origine slava e significa zona disboscata. Infatti in Friuli dovrebbe esserci una località che si chiama proprio Prosecco. Poi le caratteristiche del terreno hanno favorito la produzione di Prosecco in questa particolare regione. I guess there's nothing left to say. Never thought that I would have to let you go. I wish that I could make you stay, but I will break your
non è uno spettacolo. Ora capite perché amo il mio Veneto. In realtà, se devo essere sincero, quando ho iniziato a fare video, in realtà il tema non era tanto la montagna, quello che volevo fare era quello di portare le bellezze del Veneto su YouTube. Ultima destinazione di oggi, Saccotta. Long drives, nothing here but moonlight. Raindrops on the red dust. It's never smelled so good. Lay by my side, keep your eyes wide. Appena finito di bere uno squisito calice di prosecco qui alla cantina Garbala e ora si riprende. Ormai la batteria si sta esaurendo, quindi spero che questo video vi sia piaciuto. Vi lascio adesso il video su Relive e niente, noi ci vediamo alla prossima avventura. Ciao!